Buongiorno dottore, come sta? Muy bien. Oggi siamo di nuovo col dottor Verger e gli facciamo una domanda che riguarda un problema che è molto corrente in questo periodo storico, che è quello dell'obesità. Dottore, come si può fare a perdere peso efficacemente? Ça, c'est une question, une très bonne question. Questa è una domanda molto buona. Oui, alors, on me fait souvent cette remarque quelques semaines avant les vacances. On veut mettre le maillot de bain, mais on ne peut plus rentrer dans le maillot de bain. Mi fanno spesso questa domanda qualche settimana prima delle vacanze, perché tutti vogliono rientrare nel costume, ma non ce la fanno perché il peso è aumentato. Et on remarque qu'on ne prend pas le poids d'un jour à l'autre, mais on prend doucement du poids. Et puis après, on se rend compte, ah, sur la balance, on a pris 1 kg, 2 kg, 5 kg. On prend doucement le poids. Non si ingrassa da un giorno all'altro, ma il peso si aumenta poco a poco, piano piano, e un giorno si sale sulla bilancia e boh, ci sono tanti chili. Donc, la première chose qu'il faut se souvenir, si on veut perdre du poids, on doit perdre du poids lentement. La prima cosa da sapere è che se vogliamo dimagrire bisogna andarci molto piano. Parce que si le corps remarque que vous perdez du poids trop rapidement, il va reprendre plus de poids que vous avez perdu. Perché se il corpo, se l'organismo nota che state perdendo peso molto velocemente, ne riprenderà più di quello che avete perso poi. Alors il y a des aliments qui sont dangereux parce qu'ils nous font prendre du poids. E quindi ci sono degli alimenti che sono pericolosi perché ci fanno ingrassare. Les sucres rapides, c'est-à-dire le sucre blanc et tous les sucres qu'on ajoute aux boissons. Coca, soda, Fanta, limonade, etc. Donc première règle, ne pas acheter de sucre à la maison et boire de l'eau. Uniquement. Gli zuccheri veloci, il primo è lo zucchero bianco, poi tutte le bevande zuccherate come Coca, Fanta e altro, i tè freddi, e quindi la prima cosa da sapere è che bisogna eliminare tutte queste bevande, non comprare zucchero a casa e bere tanta acqua. Et les jus de fruits, c'est moins bon, c'est plus dangereux que les fruits parce qu'on garde le sucre et on jette les fibres. Les fibres sont bonnes pour l'intestin, il faut manger des fruits et boire de l'eau. I succhi di frutta sono pericolosi perché sono zuccheri concentrati della frutta senza la fibra che fa del bene all'intestino. Quindi cosa dobbiamo fare? Dobbiamo mangiare la frutta intera e bere acqua. Maintenant, autre aliment qui augmente l'appétit. Les produits carnés animaux. Altri alimenti che aumentano l'appetito sono i prodotti carnei, i prodotti animali. Vous mangez de la viande, 1 heure après vous avez faim encore, toujours faim. Mangiate carne, un'ora dopo avete fame di nuovo. On ajoute dans l'alimentation des animaux des substances qu'on appelle des appétants. Ça augmente l'appétit des animaux. On ajoute ça dans l'eau pour les poissons, on ajoute ça dans les aliments pour les animaux. Et les animaux mangent et grossissent vite. Et comme ça, on peut gagner de l'argent pour faire des steaks ou pour vendre plus de poissons. Nell'alimentazione degli animali, degli animali e dei pesci si aggiunge una sostanza che gli fa avere più fame, così mangiano di più
ingrassano di più e così l'allevatore guadagna di più. Lorsqu'on mange l'animal, ces substances qui donnent l'appétit viennent sur nous et on n'arrête pas de manger. Et on grossit. Lorsque vous arrêtez les produits animaux, vous n'avez plus faim. Et vous maigrissez plus facilement. Quando mangiamo questi prodotti animali, quelle sostanze entrano nel nostro sangue e noi abbiamo sempre voglia di mangiare, abbiamo sempre fame. Però quando smettiamo con i prodotti animali, non abbiamo più fame e ci facciamo la domanda: come mai? C'est la raison pour laquelle maintenant l'obésité c'est devenu une épidémie. Tout le monde cherche à maigrir parce que l'alimentation, on a mondialisé l'alimentation avec beaucoup de produits animaux. È per questo che l'obesità è diventata una vera e propria epidemia, perché l'alimentazione nostra è stata mondializzata con i prodotti animali. Mais vous avez remarqué qu'on n'a jamais confiné les gens pour cette épidémie. Ma se notate bene, per questa epidemia invece le persone non sono mai state messe in quarantena. Parce qu'on gagne beaucoup d'argent avec les gens qui mangent. Perché si guadagnano tanti soldi con le persone che mangiano. On les laisse manger. Et quand ils sont gros, ils sont malades, on gagne encore de l'argent avec les malades. Quindi le si lascia mangiare e quando ingrassano e hanno bisogno di cure mediche, si guadagnano ancora più soldi con la loro malattia. Donc, boire de l'eau, éliminer le sucre et puis éliminer les produits animaux. Quindi bere acqua, eliminare lo zucchero ed eliminare i prodotti animali. Mais maintenant, il y a encore autre chose. Quand est-ce que je vais manger? Ora c'è un'altra cosa. Quando è che io devo mangiare? Si je suis très occupé et je ne mange qu'une fois par jour, Se io sono molto impegnato e mangio solo una volta al giorno, est-ce que le repas, il faut que je le prenne le soir ou le matin? Si je mange le matin, je vais travailler toute la journée, peut-être que je vais maigrir. Si je mange le même repas le soir, je vais dormir, après le repas, je vais grossir. Donc, il faut manger bien le matin, normalement à midi, très peu le soir ou pas du tout le soir si vous voulez perdre du poids. Quindi io se mangio una sola volta al giorno, quando sono perché sono molto impegnato, se mangio al mattino avrò tutto il giorno per smaltire e perderò peso, però se mangio la sera ingrasserò. Quindi è meglio mangiare bene in giornata al mattino e non mangiare la sera. Maintenant, les cellules du corps, elles ressemblent aux hommes. Elles travaillent la journée et la nuit, elles se reposent. Le cellule del nostro corpo ci assomigliano, lavorano di giorno e di notte si riposano. Pendant la journée, chaque cellule fait son travail, mais la nuit, elles se reproduisent, elles s'arrangent, elles se multiplient, elles se préparent pour le travail du lendemain. Di giorno fanno il loro lavoro, le nostre cellule, però di notte si mettono si riuniscono le condizioni necessarie al lavoro del giorno dopo. On a remarqué que les enfants et les animaux aussi, et les plantes aussi, grandissent toujours la nuit. Si è notato che i bambini, gli animali e le piante crescono sempre di notte. Et si on mange un gros repas la nuit, eh bien, on va grossir beaucoup. Mais si on mange le matin,
l'alimentation va servir pour le travail des cellules pendant la journée. Mhm. Oui. Quindi se noi mangiamo la sera, ingrasseremo tanto perché si cresce di più durante la notte. Però se mangiamo al mattino, quegli alimenti saranno utili per le cellule, per il lavoro delle cellule. Donc, le temps où on mange, c'est important aussi, le moment du repas. Mhm. Si je fais mon repas de midi à 2 heures ou 3 heures de l'après-midi, le jeûne qui va jusqu'au lendemain matin me fait perdre 50 grammes pendant tout ce temps-là, chaque jour. Mhm. Se faccio l'ultimo pasto verso le 3 o le 4 del pomeriggio, il digiuno che seguirà fino al mattino mi aiuterà a perdere 50 grammi tutti i giorni. Maintenant, il y a une façon de maigrir et d'accélérer la perte de poids, c'est en faisant de l'exercice physique. Ora c'è un metodo per accelerare la perdita del peso che è quello dell'esercizio fisico. J'avais appris dans ma jeunesse que plus on faisait un gros effort d'exercice physique, plus on avait un gros bénéfice de l'exercice. Mhm. Io ho imparato nella mia gioventù che più facevo uno sport intenso, violento, più avevo dei benefici. Et lorsque je suis allé dans des cliniques aux États-Unis spécialisées pour faire maigrir les gros obèses, Però quando io sono andato negli Stati Uniti, nelle cliniche che sono specializzate per far dimagrire gli obesi morbidi, je leur ai demandé comment vous faites, ils ne peuvent pas faire de sport. io gli ho chiesto: ma come fate? Loro non possono fare sport. Ils m'ont expliqué que pour perdre du poids, on doit toujours faire un exercice modéré sans jamais être essoufflé. E mi hanno spiegato che per perdere peso bisogna sempre fare un esercizio moderato e non mancare mai di soffio. Parce que lorsque je suis essoufflé, le corps m'envoie un message qui me dit je manque d'oxygène. Perché quando mi manca il soffio, il corpo mi sta mandando un messaggio per dirmi mi manca l'ossigeno. Et pour brûler la graisse, il faut de l'oxygène. E per bruciare il grasso ci vuole l'ossigeno. Lorsque je fais de la marche ou un exercice, si je sens que je vais m'essouffler, il faut diminuer l'exercice pour brûler la graisse. Quando faccio una camminata o un esercizio qualsiasi, se sento che mi manca il soffio, devo ridurre il ritmo per poter bruciare il grasso. Parce que quand on va dans des salles de sport et on voit des gens qui courent, qui transpirent, ils vont perdre de l'eau avec la transpiration, mais pas de la graisse. E quando andiamo nelle palestre e vediamo gente che si allena intensamente e suda tantissimo, perdono acqua ma non perderanno mai i grassi. Ces gens-là font un exercice pour les muscles, ils n'ont pas besoin de perdre du poids. Mhm. Mais nous, on veut perdre du poids. Il faut un exercice avec de l'oxygène. Quelle persone si allenano per i muscoli, per rinforzare i muscoli, ma non hanno bisogno di perdere peso. Però chi ha bisogno di perdere peso deve fare un esercizio moderato con l'ossigeno. Par exemple, la grande respiration profonde. Ça amène beaucoup d'oxygène dans le corps et ça fait maigrir. 3 grandes respirations, 3 fois par jour, ça fait maigrir la graisse autour du ventre. E quindi la respirazione intensa, quando prendiamo tanto ossigeno, inspiriamo e espiriamo,
ci aiuta a bruciare i grassi. 3 volte, se lo facciamo 3 volte al giorno, bruceremo il grasso della cintura addominale. Exercice régulier, Sì. modéré. Ça accélère la perte de poids. L'esercizio regolare e moderato accelera la perdita di peso. C'est pas difficile de perdre du poids. Ce qui est difficile, c'est de changer les mauvaises habitudes. Non è difficile perdere peso, però è difficile cambiare le nostre cattive abitudini. Il faut prendre des bonnes habitudes d'alimentation, éliminer le sucre, faire de l'exercice modéré, boire de l'eau. Et le poids revient tout seul à la normale. En 6 mois, 1 an, régulièrement, on perd doucement. On ne peut pas perdre 10 kilos en 15 jours, c'est pas possible. Ça va pas marcher. Quindi dobbiamo avere un'alimentazione corretta, fare un esercizio moderato, eliminare lo zucchero, bere acqua. Voilà. E facendo così, piano piano, il nostro peso forma tornerà normale e quindi noi non possiamo perdere peso in 15 kg in 2 settimane. Questa è una cosa impossibile e che ci farebbe anche del male. Grazie dottore, la ringrazio tanto, che Dio la benedica e alla prossima puntata. Vi ringrazio, che Dio vi benedica.